secondo tempo contro il Frosinone, sì. insomma dovresti... Sì, Oseo, da quello che l'ho visto prima, sta bene, da quello che... quindi no, ma adesso, come dicevo anche l'altra volta, l'importante adesso, a mio avviso, non è chi scende in campo. Sappiamo benissimo qual è la posta in palio, siamo un gruppo affiatato, quindi è logico che uno ci tiene sempre a giocare, soprattutto una partita del genere, però l'importante è vincere. Come sarà il tuo ritorno al Leuganeo dopo quello che è successo 2 settimane fa col Portovaro, l'esultanza polemica, Ma quello poi lo è sfogo? sì. No, spero che sia buono, poi logicamente so benissimo di quello che ho fatto, è stato uno sfogo e sì, non è stato bello il gesto, però è stata una cosa istintiva e nulla, speriamo di poter festeggiare a fine partita e di non prendere altri insulti. Così. Proprio come dicevamo prima, che tu abiti in centro, quindi magari ti capita di incontrare qualche tifoso in queste 2 settimane, c'è qualcuno che te l'ha rinfacciato, qualcuno anche magari che ti ha detto ti capisco. No, anzi, I tifosi... forse li ho sempre beccati singolarmente, quindi non lo so. Per il momento solo ho avuto tutti i consensi positivi, poi logicamente ci saranno quelli negativi, ma lo so, quindi non ci sono problemi. E da compagni e società cosa ti... No, vabbè, perché la società non ha sentita serviva. multa ma simbolica, già dire simbolica, dire perché bisogna, quasi quasi se potessero fare... No, beh, so benissimo che il gesto non è stato molto signorile, quello sì, però... Il gesto... però, l'ho fatto e basta, ho capito che non era una cosa bella da fare, sicuramente non la rifarò. Tornando indietro magari non la rifaresti. Oddio, non la rifarei no, però uno deve capire l'adrenalina, la tensione con una partita, non mi voglio assolutamente giustificare, però è stata una cosa che mi è venuta proprio istintiva a farla. Però è sicuramente un gesto che non rifarò, quello è poco ma sicuro. Anche perché c'è il pubblico diviso, alcuni dicono è sbagliato così, non si comporta così, altri dicono però magari si vede l'attaccamento che ci tieni, quindi ci tenevi a far bene, quindi per questo... No, ma quello sicuramente. Io sono il primo a dire che è giusto quando la squadra o un ragazzo, io in quel caso forse non stavo facendo molto bene. Sono dell'idea che è giusto contestare, esprimere la propria opinione, però secondo me è giusto farlo a fine partita, perché uno fino al 90esimo cerca di ottenere il pareggio in quel caso e poi la vittoria. Poi a fine partita, se uno ha fatto male, mi puoi fischiare, hai tutte le ragioni per farlo. Però in quel momento lì non mi sembrava il caso, per cui ecco è stata la mia reazione. Cosa ti aspetti a proposito di questo adesso? Beh, intanto bisogna porsi il problema, perché se già uno si pone se lo rifarei o meno, per farlo devi segnare, no? Ah sì, quindi sarebbe già una buona situazione. No. Speriamo non speriamo, non lo rifarò quello sicuramente. Sì. L'esultanza poi se avverrà il gol sarà tutt'altro, quello sicuramente. Non sarà per il nervoso, ma sarà per la gioia, quello sicuramente.